Per quale motivo ti dovresti andare a lavorare, scusa? Portavo anche il soldo a casa, anche per mamma Aspetta, aspetta, che vuoi dire? Che c'entra mamma? Io di cazzate ne ho fatte tante nella mia vita E ti posso assicurare che è più facile sbagliare per uno che è cresciuto come me Tanzia, da più a pensare lascia a scuola, capito? Oh! Ma poi quella volta la polizia ci ha quasi beccato Fra, a te t'hanno presa Lo so, lo so Vaffanculo, va Ma non capisci che se studia la possibilità di diventare qualcuno? E te non ritrovate dove sono andato a finire io? Faremo avanti, stronzi! E devo far sognare ogni mio fratello Grazie a tutti! Grazie.